facce hanno conseguenze immediate. È un giorno perfetto per il ritorno a noi e riprendere da dove si era lasciato. Mi muovo in questa luce pallida e vedo il tempo cambiare sulle mie mani e ora lo vedo tutto addensato in te. Mi chino su ogni secondo del tempo passato per riprendere i chicchi di chi siamo diventati. Il tuo sorriso si è allargato subito e ancora verso di me. E m'ha presa nel suo cerchio magico. Il cuore tuo ha sventolato dentro il nostro giardino dei giochi. Il mio cuore risponde con una capriola infantile. Il passato è un lusso che ci possiamo permettere. Possiamo nutrire ora l'appetito della felicità, il gusto per l'origine dei destini. Il tappeto rosso alla lucentezza della perfezione, l'unica vera esperienza che ci accomuna tutti è la sconfitta, un caldo senso di appartenenza, una serena, semplice contentezza. E sopra c'è sempre il cielo e tu sei pregato di non pretendere la luna. Come si fa? Come si fa a starne fuori, a non bagnare il piede nella delicatezza degli incontri? Quella delicatezza piccola, piccola, ma che ti fotte, ti prosciuga, ti annebbia, ti asseta. Io voglio starne fuori, basta. Tenerezza ricevuta che da gli uomini che poi non se la ricordano, la lasciano dietro, se ne liberano come fa un gatto con la zampa bagnata. Io chiedo solo tenerezza che duri più di un soffio, chiedo solo quella tenerezza che si può coltivare, trattenere, scambiare, portare addosso come il deodorante, farla sentire. Tenerezza semplice, senza strategie diplomatiche, mosse, giochi di scacchi. Tenerezza del cerchio di un abbraccio, tenerezza sfacciata, libera, molle e stupita. Il resto non mi interessa. Datemi un allarme, un sintomo, una contrazione che da questo resto mi faccia stare lontana. Chiedo solo una tenerezza che ha memoria, la curva di un pensiero molle per me. Una tenerezza semplice, la tenerezza del cerchio di un abbraccio, chiedo.